Jingle bells è una tradizionale canzone natalizia ed è ormai diventata un allegro simbolo del Natale. Anche se il testo si limita a descrivere un allegro viaggio in dritta sulla neve. Fu scritta da James Pierpont nel 1857 come intrattenimento per una classe della scuola di catechismo di Boston, ma nel tempo sono state create numerose versioni. Jingle bells. Jingle bells. Jingle bells. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.